Alle radici dei gesti, dove amare significa imbeccare risposte a un passero giallo, che ti cercò con l'anima, non ti trovò che con gli occhi. La laguna interiore insabbiata in accuse, proposizioni, vertigini, suavi, sassi, aveva sogni circondati di vuoto, manifesti gialli, sui quali si leggeva comodamente che tutto avrebbe potuto ricominciare da capo. Gli occhi d'oro del sole sequestravano nell'aria un colore di ponti levatoi. Persuadeva i tuoi seni di mercurio l'incerta obiquità del pube a filo dell'acqua.